Ma io voglio qualcosa di dolce, orso! Perché si arrabbia? Non è colpa mia se voglio qualcosa di dolce! Bene, ho voglia di qualcosa di dolce, nessuno mi fermerà! Sì, adesso è il momento di raccogliere un po' di frutta! Ora, attaggiamo come è! È buonissima! Ah, perfetto! Mandiamo! Orso, guarda quanti leccali che ho fatto! Così la vita sarà più dolce! Oh, ho paura che mi stia cadendo un dentino! Quando penso il dolce o l'acpolina in bocca, sogno spizzo caramelle lecca lecca! Creme, biscotti o torte di cioccolata! Quando passo il carretino del gelato, io li corro il gioco se non si è fermato! Dammelo, dammelo un colo, tutto per me! Mi fanno male i denti che sarà! Non ho paura, io sono forte, ma... Che cosa farò? Io! Non lo so! Non lo so! Grazie a tutti. Grazie a tutti. La mia bocca per sempre chiuderò, è la mia fine ormai. Aiuto, sono nei guai. Ora c'è un'unica salvezza, uno solo è il rimedio, è davvero importante lo spazzolino per i denti. Ora c'è un'unica salvezza, uno solo è il rimedio, è davvero importante lo spazzolino da i denti. Ciao, sono qui per la colazione. I dolci richiedono qualche sacrificio. Grazie a tutti. Ma ti sei ammalato? Sarò il tuo dottore. Meno male che ci sono io, so come curare i malati. Ora, caro orso, ti faccio una bella visitina. Toc, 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 toc. Non va bene. Allora è questo il problema. Sì, è un caso complicato. La sola cosa che può aiutarti è un po' di riposo. Adesso stenditi. Dai, forza! Ti ci vuole i denti e i lamponi ora. Così la medicina sarà più dolce e gustosa. Così la medicina sarà più dolce e gustosa. Non è che ti sei alzato? Ti senti ancora molto male? E va bene orso. Ora ti visiterò di nuovo. Bene. Sì, sembra che vada bene. È tutto a posto qui. Sei, sei davvero malato. Hai bisogno di un periodo di riposo. Non stai, hai bisogno di un po' di riposo. Oh, che stanchezza Ieri eri malato, oggi sei ancora malato Non guarisci Ho capito, ho capito Come vuoi tu, ti visito di nuovo Sei malato, resta a letto e non muoverti Vado a prenderti la medicina e turno Presto un'emergenza Presto, presto Solleva di qua Solleva di là Solleva di là Infilate, chiudete, partiamo Dai, più veloci, più veloci Forza, forza Più veloci, più veloci Troppo veloci Chiudete So come si cura un malato Non c'è nessuno qui Dove siate finiti? C'è qualcuno giù nel pozzo? Non c'è nessuno Non c'è nessuno Non c'è nessuno Ciao! Non c'è nessuno Non c'è nessuno Mamma! Che bello! Non c'è nessuno Chi sei? Posso saltare ancora? Ciao! C'è nessuno Il caige durante l'argue Non c'è nessuno Che gettung At%&%&%£&s No, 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 no. No, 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 no. Mi porti a casa. No, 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 no. Mi porti a casa. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Oh, è tutto così noioso. Oh, sei tu. Oh, stavo guardando una fiaba. Corso, accendi la luce. Orso, cos'è stato? Cos'è questo rumore? E questo cos'è? E questo cos'è? Orso! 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 Dove sei? Orso! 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 Ah! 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 Oh, guarda! Oh! Lo sai, orso? Non ho mai mangiato una fragolona così grande e bella! Oh! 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 Non ti disturberò più! Uffa, però! Che succede? Oh! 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 Ora anche tu hai il zinno, ghiuzzo Presto, orso! Espira! Ah! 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 ma mi passerà questo singhiozzo ma mi passerà ma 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 coniglietto ma coniglietto lascia perdere le carote che ne dici di ballare con me perfetto e ora voglio diventare invisibile per qualcun altro Ah! Ah! Ma io volevo solo aiutarti! Salve ragazzi, guardate cosa ha qui per voi! Prego, servitevi pure! Non volete mangiare questi deliziosi lamponi? Forza, un po' di coraggio! Oh, ma insomma, che senso è essere gentili se nessuno può vederlo? Che disastro! Ma hai visto un disordine simile? Ma che sarà stato? Orso, ma chi è stato a ridurre la casa in queste condizioni? Ah! L'ho catturata! Sì, che bello! Ora possiamo giocare al nascondino! Hai visto passare una farfalla? Sì, che bello! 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 Sì. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Hai visto passare la mia farfalla? Che devo fare? Vuoi che faccia la guardia alle carote? No, vado a giocare con la mia farfalla. Oh, sì, con questo cappello faccio la guardia. Faccio la guardia a tutte le carote. Faccio la guardia a tutte le carote. Faccio la guardia... Che cosa fai? Stai rubando le carote? Ti arremmo o ti porto da orso? Aspetta, ora ti prendo! Fermo! Fermo! Ha cercato di scappare, ma Masha non sfugge nessuno. Che altro posso sorvegliare? Allora ci vediamo dopo. Faccio la guardia a tutte le carote. Fermo! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma io voglio qualcosa di dolce, orso. Perché si arrabbia? Non è colpa mia se voglio qualcosa di dolce. Grazie a tutti. Bene, ho voglia di qualcosa di dolce. Nessuno mi fermerà. Sì, adesso è il momento di raccogliere un po' di frutta. Ora, appoggiamo con me. È buonissima! Perfetto! Orso, guarda quanti leccali che ho fatto. Così la vita sarà più dolce. Oh, ho paura che mi stia cadendo un dentino. Quando penso il dolce l'occolino in bocca, sogno spesso caramelle, lecca, lecca, crema, biscotti o torte di cioccolata. Quando passo il dolce l'occolino in bocca, se non si è fermato, dammelo, dammelo un colo, tutto per me. Mi fanno male i denti che sarà. Non ho paura, io sono forte, ma che cosa farò? Io! Non lo so! Non ho paura, io sono forte, ma che cosa farò? Non ho paura, io sono forte, ma che cosa farò? Non ho paura, io sono forte, ma che cosa farò? Amico, fatti i pazzicini da panna, lei bebita il budino e lo zucchero di canna. Ma sono golosa, cosa posso fare? Se mi vengono le galle e i denti, il dentista mi chiede se sei pronta. Non sorriderò mai, dottore. Non ho speranze, non ce la farò. La mia bocca per sempre chiuderò, è la mia fine ormai. Aiuto, sono nei guai! Ora c'è un'unica salvezza, uno solo è il rimedio, è davvero importante lo spazzolino per i denti. Ora c'è un'unica salvezza, uno solo è il rimedio, è davvero importante lo spazzolino da i denti. Ciao, stanno qui per la colazione! I dolci richiedono qualche sacrificio. Ma ti sei a me? E' ammalato? Sarò il tuo dottore! Meno male che ci sono io, so come curare i malati! Ora, caro orzo, ti faccio una bella visitina! Top, top, top! Non va bene! Allora è questo il problema! Sì, è un caso complicato! La sola cosa che può aiutarti... ...è un po' di riposo! Adesso stenditi! Dai, forza! Ti ci vuole del tè ai lamponi, ora! Così la medicina sarà più dolce e gustosa! Eh? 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 Ah! E tu non alzarti da me? dal divano non è che ti sei alzato? ti senti ancora molto male? e va bene orso ora ti visiterò di nuovo bene si sembra che vada bene è tutto a posto qui sei davvero malato hai bisogno di un periodo di riposo oh che stanchezza ieri eri malato oggi sei ancora malato non guarisci ho capito ho capito ho capito come vuoi tu? ti visito di nuovo sei malato? resta a letto e non muoverti vado a prenderti la medicina e turno presto un'emergenza presto presto solleva di qua solleva di là infilate chiudete partiamo dai più veloci più veloci forza forza più veloci più veloci troppo veloci più veloci So come si cura un malato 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 Oh sei tu Stavo guardando una fiada Corso accendi la luce Orso, cos'è stato? Cos'è questo rumore? E questo cos'è? Orso, orso, dove sei? Orso, sei qui? Cos'è questo rumore? C'è questo rumore? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, sei tu. Oh, sei tu. Oh, sei tu. In questo modo non mi potrà più spaventare nessuna brutta fiaba. Oh, sei tu. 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 Lo sai, orso, non ho mai mangiato una fragolona così grande e bella. Grazie. Grazie, non ti disturberò più. Uffa, uffa, uffa però, uffa però. Sì, devo prendere un bel respiro. Purtroppo, uffa, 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 uffa. Uffa, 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 uffa Non so parlare se tutti hanno il zinghiotto intorno a me Non capisco perché viene adesso E non so rimedio come posso Ma come mi è venuto chi lo sa Ora anche tu hai il zinghiozzo Presto orso, espira Non so rimedio Sì, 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 sì. Ma mi passerà questo singhiozzo? Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. E dai, non fare così, fammi entra... E questo cos'è? Come ha fatto a sparire? Ora mi vedi? Ora non mi vedi? Ora non mi vedi? Ora non mi vedi? Ora non mi vedi? Ma qui non mi vedi? Ma qui non mi vedi? Ma qui non mi vedi? Non mi vedi? Ma qui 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 non mi vedi? Ma io volevo solo aiutarti! qui non mi vedi? E... Ehi! Ehi! Che disastro! Mai visto un disordine simile? Ma chi sarà stato? Orso! Ma chi è stato a ridurre la casa in queste condizioni? L'ho catturata! Sì, che bello! Ora possiamo giocare al nascondino! Hai visto passare una farfalla? Sì, che bello! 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 da orso aspetta ora ti prendo fermo! in nome della legge fermo! ha cercato di scappare ma Masha non sfugge nessuno che altro posso sorvegliare? allora ci vediamo dopo faccio la guardia a tutte le carote a tutte le carote Oh, sei già sveglio? Sono qua sotto perché devo fare colazione. Lo so, ma se vuoi mangiare un pesce devi prima riempire il mio pancino. Ma io voglio qualcosa di dolce, orso! Perché si arrabbia? Non è colpa mia se voglio qualcosa di dolce. Bene! Bene! Ho voglia di qualcosa di dolce. Nessuno mi fermerà! Mmm, sì! Adesso è il momento di raccogliere un po' di frutta. Ora, attaggiamo come è. È buonissima! Ah! Perfetto! Mandiamo! Oh! Fammi! Orso, guarda quanti leccali che ho fatto! Così la vita sarà più dolce! Ho paura che mi stia cadendo un dentino! Quando penso il dolce o l'acquolina in bocca, sogno, spizzo, caramelle, lecca, lecca, crema, biscotti o torte di cioccolata. Quando passo il carretino del gelato, io li corro, se non si è fermato, dammelo, dammelo un colo, tutto per me! Mi fanno male i denti che sarà, non ho paura, io sono forte, ma che cosa farò? Io! Non lo so! Ciao! Amico, fatti i paticcini da panna, le bibite al budino e lo zucchero di canna, sono golosa, cosa posso fare? Amico! Che mi vengono nei gala, i denti! Mienti, esa mi chiede se sei pronta, non sorriderò mai, dottore! Non ho speranze, non ce la farò! La mia bocca per sempre chiuderò È la mia fine ormai Aiuto, sono nei guai Ora c'è un'unica salvezza Uno solo è rimedio È davvero importante Lo spazzolino per i denti Ora c'è un'unica salvezza Uno solo è rimedio È davvero importante Lo spazzolino da denti Ciao, sono qui per la colazione I dolci richiedono qualche sacrificio Ciao, sono qui per la colazione Ma ti sei ammalato? Sarò il tuo dottore Meno male che ci sono io So come curare i malati Ora caro orso ti faccio una bella visitina Top, top, top Non va bene Allora è questo il problema Sì, è un caso complicato La sola cosa che può aiutarti È un po' di riposo Adesso stenditi Dai, forza Ti ci vuole del tè ai lamponi Ora Così la medicina sarà più dolce e gustosa Ah, e tu? Non alzarti dal divano Non è che ti sei alzato? Ti senti ancora molto male? E va bene orso Ora ti visiterò di nuovo Bene Sì, sembra che vada bene È tutto a posto qui Sei davvero malato Hai bisogno di un periodo di riposo Sì, sembra che vada bene Oh, che stanchezza Ieri eri malato Oggi sei ancora malato Non guarisci Ho capito, ho capito Come vuoi tu? Ti visito di nuovo Sei malato? Resta a letto e non muoverti Vado a prenderti la medicina e turno Vado a prenderti la medicina e turno presto presto solleva di qua solleva di là infilate chiudete partiamo dai, più veloci, più veloci forza, forza, più veloci, più veloci troppo veloci so come si cura un malato oh non c'è nessuno qui dove siate finiti? c'è qualcuno giù nel pozzo? oh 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 chi sei? posso saltare ancora? oh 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 no! Grazie a tutti Sì, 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 sì. Mi porti a casa. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Cosa? Niente fiaba della buonanotte prima di dormire? Sì. Questa mattina il governo si è riunito per discutere della situazione... No, questo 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 no. Oh, è tutto così noioso. Oh, sei tu! Stavo guardando una fiaba. Corso, accendi la luce! Orso, cos'è stato? Orso, cos'è stato? Cos'è stato? Cos'è questo rumore? E questo cos'è? E questo cos'è? Orso, orso? Orso, orso, dove sei? Orso, sei qui? Cos'è questo rumore? Cos'è stato? Cos'è stato? Cos'è stato? Cos'è stato? Cos'è stato? Grazie a tutti. Ah, lasciami, brutto mostro! Oh, sei tu! Oh, sei tu! Oh, sei tu! Oh, sei tu! In questo modo non mi potrà più spaventare nessuna brutta fiaba! Oh, sei tu! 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 Lo sai, orso, non ho mai mangiato una fragolona così grande e bella! Grazie! Ah, sì, devo prendere un bel respiro! Oh, sei tu, sei tu, sei tu, sei tu! Foo, è tu, sei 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 tu all' slowly, Non capisco perché viene adesso E non c'è un rimedio come posso Ma come mi è venuto chi lo sa Provo a spaventarmi, tu sai come fare Mi dici a te ma un coniglio non può funzionare Anzi adesso è peggio, non riesco a parlare Se tutti hanno il zinghiotto intorno a me Non capisco perché viene adesso E non c'è un rimedio come posso Ma come mi è venuto chi lo sa Ora anche tu hai il zinghiotto Presto orso, espira Respira Ma come mi è venuto chi lo sa Ma come mi è venuto chi lo sa Ma come mi è venuto chi lo sa Ma mi passerà questo singhiozzo? No, no, no. Grazie a tutti. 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 Ma sì, certo! A lui piacterà un sacco! Coniglietto, lascia perdere le carote! Che ne dici di ballare con me? Perfetto! E ora voglio diventare invisibile per qualcun altro! Oh! Oh! Ah! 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 Ma io volevo solo aiutarti! Salve ragazzi, guardate cosa ha qui per voi! Prego, servitevi pure! Non volete mangiare questi deliziosi lamponi? Forza, un po' di coraggio! Oh, ma insomma, che senso è essere gentili se nessuno può vederlo? Che disastro! Mai visto un disordine simile? Ma chi sarà stato? Orso, ma chi è stato a ridurre la casa in queste condizioni? L'ho catturata! Sì, che bello, ora possiamo giocare al nascondino! Hai visto passare una farfalla? Sì, che bello! Sì! Sì, che bello! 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 Che bello! Che bello! Hai visto passare la mia farfalla? Che devo fare? Vuoi che faccia la guardia alle carote? No, vado a giocare con la mia farfalla! No, vado a giocare con la mia farfalla! Sì, con questo cappello faccio la guardia! Faccio la guardia a tutte le carote! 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 Aspetta, ora ti prendo! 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 allora ci vediamo dopo faccio la guardia a tutte le carote la guardia Oh, sei già sveglio? Sono qua sotto perché devo fare colazione. Lo so, ma se vuoi mangiare un pesce devi prima riempire il mio pancino. Ma io voglio qualcosa di dolce, orso! Perché si arrabbia? Non è colpa mia se voglio qualcosa di dolce. Non c'è? Non c'è? Bene, ho voglia di qualcosa di dolce. Nessuno mi fermerà. Sì! Adesso è il momento di raccogliere un po' di frutta. Ora, appoggiamo com'è. È buonissima! Ah! Perfetto! Mangiamo! Mangiamo! Ammo! Orso, guarda quanti leccali che ho fatto! Così la vita sarà più dolce! Oh, ho paura che mi stia cadendo un dentino! Ammo! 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 Quando penso il dolce l'occolino in bocca, sogno spesso caramelle lecca lecca, crema, biscotti o torte di cioccolata. Ammo! Quando passo il carri fino del gelato, io li corro il gelo se non si è fermato. Dammelo, dammelo un colo, tutto per me! Mi fanno male i denti che sarà. Non ho paura, io sono forte, ma... Che cosa farò? Io! Non lo so! E là un craccio! E... E? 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 Ne? E? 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 Amico, fatti i banditini da panna Lei bebi del budino e lo zucchero di canna Sono golosa, cosa posso fare? Se mi vengono le galle e i denti Le dentista mi chiede se sei pronta Non sorriderò mai, dottore Non ho speranze, non ce la farò La mia bocca per sempre chiuderò È la mia fine ormai Aiuto, sono nei guai Ora, c'è l'unica salvezza Uno solo è il rimedio È davvero importante Lo spacciolino per i denti Ora, c'è l'unica salvezza Uno solo è il rimedio È davvero importante Lo spacciolino da denti Ciao, stanno qui per la colazione I dolci richiedono Qualche sacrificio La mia bocca ma ti sei ammalato? sarò il tuo dottore meno male che ci sono io so come curare i malati ora caro orzo ti faccio una bella visitina non va bene allora è questo il problema sì è un caso complicato la sola cosa che può aiutarti è un po' di riposo adesso stenditi dai forza ti ci vuole del tè ai lamponi ora così la medicina sarà più dolce e gustosa ah e tu non alzarti dal divano non è che ti sei alzato? ti senti ancora molto male? e va bene orso ora ti visiterò di nuovo bene sì sembra che vada bene è tutto a posto qui sei davvero malato hai bisogno di un periodo di riposo ah Oh, che stanchezza. Ieri eri malato, oggi sei ancora malato, non guarisci. Ho capito, ho capito, come vuoi tu, ti visito di nuovo. Sei malato, resta a letto e non muoverti. Vado a prenderti la medicina e torno. Presto un'emergenza! Presto, presto! Solleva di qua, solleva di là. Infilate, chiudete, partiamo! Dai, più veloci, più veloci! Forza, forza! Più veloci, più veloci! Troppo veloci! Più veloci! So come si cura un malato. Più veloci, più veloci! Più veloci, più veloci! Più veloci! Più veloci! Non c'è nessuno qui Dove siate finiti? C'è qualcuno giù nel pozzo? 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 Mi porti a casa? C'è qualcosa? C'è qualcuno giù nel pozzo? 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 Orso! Orso!? Dove sei? Orso... Sei qui? Cos'è questo rumore? Cos'è questo rumore? Cos'è questo rumore? Lasciami, brutto mostro! Oh, sei tu! Oh, sei tu! Fantastico! In questo modo non mi potrà più spaventare nessuna brutta fiaba! Non mi potrà più spaventare Non mi potrà più spaventare Non mi potrà più spaventare Oh, guarda! Lo sai, orso? Non ho mai mangiato una fragolona così grande e bella Oh! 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 Grazie! Non ti disturberò più! Uffa, però! Che succede? Ah! Ah! Sì, devo prendere un bel respiro! Sai, credo che sia passato! No, non è passato per niente! Purtroppo, ce l'ho ancora! Dammi un bicchier d'acqua, lo farà passare! Se mi stai pensando, ora smetti per favore! Perché ho il binghiozzo e mi hanno detto attenta che Vieni quando un orto pensa a te! Non capisco perché viene adesso! E non c'è un rimedio come posso! Ma come mi è venuto chi lo sa? Prova a spaventarmi, tu sai come fare! Mi dici a te, ma un coniglio non può funzionare! Anzi adesso è peggio! Non riesco a parlare se tutti hanno il zinghiozzo intorno a me! Non capisco perché viene adesso! E non c'è un rimedio come posso! Ma come mi è venuto chi lo sa? Ora anche tu hai il zinghiozzo! Presto, orso! Espira! E non c'è un rimedio come posso! O Ma mi passerà questo singhiozzo? No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Ma che bello per il bosco passeggiare con il sole che nel c'è. Corso, apri la porta! E dai, non fare così, fammi entra... E questo cos'è? Come ha fatto a sparire? Ora mi vedi? Ora non mi vedi? Ora non mi vedi? Ora non mi vedi? Meno male che non mi ha vista! E adesso a chi faccio vedere che sono invisibile? Oh, ma sì, certo! Coniglietto! A lui piacerà un sacco! Coniglietto, lascia perdere le carote! Che ne dici di ballare con me? E ora voglio diventare invisibile per qualcun altro! Che ne dici di ballare con me? Che ne dici di ballare con me? Quatre... Quatre le bari! Quatre le bari! Quatre le bari! Ma! Quatre le bari! Quatre le bari! Alla det Levale che non ci siague gases, Quatre le bari... ma io volevo solo aiutarti salve ragazzi guardate cosa ha qui per voi prego servitevi pure non volete mangiare questi deliziosi lamponi forza un po' di coraggio oh ma insomma che senso essere gentili se nessuno può vederlo che disastro mai visto un disordine simile ma chi sarà stato? orso ma chi è stato a ridurre la casa in queste condizioni? l'ho catturata si che bello ora possiamo giocare al nascondino hai visto passare una farfalla? l'ho catturata l'ho catturata non è solo ma chi è stato a ridurre la casa in queste condizioni? Grazie a tutti. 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 Ti arremmo o ti porto da orso? Aspetta, ora ti prendo! Fermo! Fermo! Il nome della legge! Fermo! ha cercato di scappare... ma Masha non sfugge... ma Masha non sfugge nessuno! non sfugge... Grazie a tutti. Oh, sei già sveglio? Sono qua sotto perché devo fare colazione. Lo so, ma se vuoi mangiare un pesce devi prima riempire il mio pancino. Ma io voglio qualcosa di dolce, orso. Perché si arrabbia? Non è colpa mia se voglio qualcosa di dolce. Bene, ho voglia di qualcosa di dolce. Nessuno mi fermerà. Mmm, sì! Adesso è il momento di raccogliere un po' di frutta. Ora, appoggiamo tu me. È buonissima! Ah, perfetto! Mandiamo! Oh, orso! Guarda quanti leccali che ho fatto! Così la vita sarà più dolce! Oh, ho paura che mi stia cadendo un dentino! Quando penso il dolce l'appolino in bocca Sogno spesso caramelle, lecca, lecca Creme, biscotti o torte di cioccolata Quando passo il cartino del gelato Io li corro il gelato Io li corro il gelato se non si è fermato Dammelo, dammelo un cono, tutto per me Mi fanno male i denti che sarà Non ho paura, io sono forte, ma Che cosa farò? Io non lo so Io non lo so Amico, fatti i banditini da panna Le bevi del budino e lo zucchero di canna Ma sono golosa, cosa posso fare? Se mi vengono a legare i denti Le dentista mi chiede se sei pronta Non sorriderò mai, dottore Non ho speranze, non ce la farò La mia bocca ben sempre chiuderò È la mia fine ormai Aiuto, sono nei guai Ora, c'è un'unica salvezza Uno solo è il rimedio È davvero importante Lo spacciolino per i denti Ora, c'è un'unica salvezza Uno solo è il rimedio È davvero importante Lo spacciolino da denti Ciao, stanno qui per la colazione I dolci richiedono qualche sacrificio Fattati Un'altra Spera Un'altra ma ti sei ammalato? sarò il tuo dottore meno male che ci sono io so come curare i malati ora caro orzo ti faccio una bella visitina non va bene allora questo è il problema sì, è un caso complicato la sola cosa che può aiutarti è un po' di riposo adesso stenditi dai, forza ti ci vuole del tè ai lamponi ora così la medicina sarà più dolce e gustosa ah, e tu non alzarti dal divano non è che ti sei alzato? ti senti ancora molto male? e va bene orso ora ti visiterò di nuovo bene sì, sembra che vada bene è tutto a posto qui sei, sei davvero malato hai bisogno di un periodo di riposo sì, sei davvero malato oh, che stanchezza oh, che stanchezza che vuoi tu? ti visito di nuovo sei malato? resta a letto e non muoverti vado a prenderti la medicina e turno presto un'emergenza presto, presto solleva di qua solleva di là infilate, chiudete partiamo dai, più veloci, più veloci forza, forza più veloci, più veloci troppo veloci guardate, chiudete So come si cura un malato Non c'è nessuno qui Dove siate finiti? C'è qualcuno giù nel pozzo? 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 Cì... Cì... Kit unser... C'è qualcuno giù nel pozzo? mi porti a casa ah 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 Ah! Ha-ha-ha-ha! Ha-ha-ha-ha! Ah! Oh, oh! Oh, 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 oh! Cosa? Niente fiaba della buonanotte prima di dormire? Questa mattina il governo si è riunito per discutere della situazione... No, questo no, questo no, questo no, questo no, questo no, questo no... Oh, è tutto così noioso! Oh, sei tu! Oh, stavo guardando una fiaba! Corso, accendi la luce! Oh, stavo guardando una buonanotte! Oh, stavo guardando una buonanotte! Oh, stavo guardando una buonanotte! Orso, cos'è stato? Cos'è questo rumore? E questo cos'è? Orso! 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 Dove sei? Orso! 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 Lasciami brutto mostro Sei tu Sei tu fantastico in questo modo non mi potrà più spaventare nessuna brutta fiaba a Ah! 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 Oh, guarda! Lo sai, orso? Non ho mai mangiato una fragolona così grande e bella! Ah! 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 Grazie! Non ti disturberò più! Ah! Uffa, però! Che succede? Ah! Sì! Devo prendere un bel respiro! Uffa! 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 Sai, credo che sia passato! Uffa! No! Non è passato per niente! Uffa! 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 ce l'ho ancora dammi un bicchier d'acqua lo farà passare se mi stai pensando ora smetti per favore perché oggi inghiozzo e mi hanno detto attenta che vieni quando un orto pensa a te non capisco perché viene adesso e non c'è un rimedio come posso ma come mi è venuto chi lo sa provo a spaventarmi tu sai come fare mi dice a te ma un coniglio non può funzionare anzi adesso è peggio non riesco a parlare se tutti hanno il zinghiozzo intorno a me non capisco perché viene adesso e non c'è un rimedio come posso ma come mi è venuto non c'è un rimedio non c'è un rimedio non c'è un rimedio Ma mi passerà questo singhiozzo? Non è vero, non è vero. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Con il sole che nel c'è... Corso, apri la porta! E dai, non fare così! Fammi entra... E questo cos'è? Come ha fatto a sparire? Ora mi vedi, ora non mi vedi, ora mi vedi, ora non mi vedi... Ma qui non c'è nessuno che vede come diventa invisibile! Ah, orso, apri la porta! Meno male che non mi ha vista! E adesso a chi faccio vedere che sono invisibile? Oh, ma sì, certo! A lui piacerà un sacco! Coniglietto, lascia perdere le carote! Che ne dici di ballare con me? Perfetto! E ora voglio diventare invisibile per qualcun altro! E ora voglio diventare! E ora voglio diventare! Ma io volevo solo aiutarti! Salve ragazzi, guardate cosa ha qui per voi! Prego, servitevi pure! Non volete mangiare questi deliziosi lamponi? Forza, un po' di coraggio! Oh, ma insomma, che senso essere gentili se nessuno può vederlo! Che disastro! Ma hai visto un disordine simile? Ma chi sarà stato? Orso, ma chi è stato a ridurre la casa in queste condizioni? L'ho catturata! Sì, che bello! Ora possiamo giocare al nascondino! Hai visto passare una farfalla? Ma chi è stato a ridurre la casa in questa condizione? Grazie a tutti. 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 Io ti porto da orso. Aspetta, ora ti prendo! Fermo! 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 Oh! Sei già sveglio! Sono qua sotto perché devo fare colazione! Lo so, ma se vuoi mangiare un pece devi prima riempire il mio pancino! Mormo! vanilla! Ma io voglio qualcosa di dolce orso! Perché si arrabbia? Non è colpa mia se voglio qualcosa di dolce Bene, ho voglia di qualcosa di dolce, nessuno mi fermerà Sì, adesso è il momento di raccogliere un po' di frutta Ora, assaggiamo come è, è buonissima Perfetto Mangiamo Orso, guarda quanti leccali che ho fatto Così la vita sarà più dolce Ho paura che mi stia cadendo un dentino Quando penso il dolce o l'acquolina in bocca Sogno, spezzo, caramelle, lecca, lecca Creme, biscotti o torte di cioccolata Quando passo il carretino del gelato Io li corro il giusto se non si è fermato Dammelo, dammelo un colo, tutto per me Mi fanno male, inziché sarà Non ho paura, io sono forte Ma che cosa farò? Io non lo so Ma che cosa farò? Amico, fatti i banditini da panna Le bifle del budino e lo zucchero di canna Sono golosa, cosa posso fare? Se mi vengono le galle e i denti E i dentista mi chiede se sei pronta Non sorriderò mai Dottore Non ho speranze Non ce la farò La mia bocca per sempre chiuderò È la mia fine ormai Aiuto, sono nei guai Ora, c'è un'unica salvezza Uno solo è rimedio È davvero importante Lo spacciolino per i denti Ora, c'è un'unica salvezza Uno solo è rimedio È davvero importante Lo spacciolino da denti Ciao, stanno qui per la colazione I dolci richiedono qualche sacrificio Ciao, stanno qui per la colazione Ma ti sei ammalato? Sarò il tuo dottore Meno male che ci sono io So come curare i malati Ora, caro orzo, ti faccio una bella visitina Top, top, top Non va bene Allora, questo è il problema Sì, è un caso complicato La sola cosa che può aiutarti È un po' di riposo Adesso stenditi Dai, forza Ti ci vuole del tè ai lamponi ora Così la medicina sarà più dolce e gustosa Ah, e tu? Non alzarti dal divano Non è che ti sei alzato? Ti senti ancora molto male? E va bene orso Ora ti visiterò di nuovo Bene Sì, sembra che vada bene È tutto a posto qui Sei... sei davvero malato Hai bisogno di un periodo di riposo Sì, sembra che vada bene Sì, sembra che vada bene Oh, che stanchezza Oh, che stanchezza Che vuoi tu? Ti visito di nuovo Sei malato? Resta a letto e non muoverti Vado a prenderti la medicina e turno Prendi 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 la medicina e turno Presto, presto Presto, presto Solleva di qua Solleva di là Infilate, chiudete, partiamo Dai, più veloci, più veloci Forza, forza Più veloci, più veloci Troppo veloci So come si cura un malato Oh non c'è nessuno qui dove siate finiti? c'è qualcuno intune il pozzo? c'è nessuno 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 Se mi vengono le galle e i denti, le dentista mi chiede se sei pronta, non sorriverò mai, dottore. Non ho speranze, non ce la farò, la mia bocca se sempre chiuderò, è la mia tina ormai. Aiuto, sono nei guai! Ora c'è un'unica salvezza, uno solo è rimedio, è davvero importante lo spazzolino per i denti. Ora c'è un'unica salvezza, uno solo è rimedio, è davvero importante lo spazzolino da denti. Ciao, stanno qui per la colazione! I dolci richiedono qualche sacrificio. Ma ti sei ammalato? Sarò il tuo dottore! Meno male che ci sono io, so come curare i malati! Ora, caro orcio, ti faccio una bella visitina! Top, top, top! Non va bene! Allora è questo il problema! Sì, è un caso complicato! La sola cosa che può aiutarti è un po' di riposo! Adesso stenditi! Dai, forza! Ti ci vuole del tè ai lamponi, ora! Così la medicina sarà più dolce e gustosa! Eh? Ah! E tu? Non alzarti da l'acqua! Non alzarti da l'acqua! dal divano non è che ti sei alzato? ti senti ancora molto male? e va bene orso ora ti visiterò di nuovo bene si sembra che vada bene è tutto a posto qui sei davvero malato hai bisogno di un periodo di riposo Oh, che stanchezza Ieri eri malato, oggi sei ancora malato Non guarisci Ho capito, ho capito Come vuoi tu, ti visito di nuovo Sei malato, resta a letto e non muoverti Vado a prenderti la medicina e torno Presto un'emergenza Presto, presto Solleva di qua Solleva di là Infilate, chiudete, partiamo Dai, più veloci, più veloci Forza, forza Più veloci, più veloci Troppo veloci Perfetto, perfetto So come si cura un malato Non c'è nessuno qui Dove siate finiti? C'è qualcuno giù nel pozzo? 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 Mi porti a casa Mi porti a casa Grazie a tutti. Via! Cosa? Niente fiaba della buonanotte prima di dormire? Questa mattina il governo si è riunito per discutere della situazione... No, questo no, questo no, questo no, questo no, questo no, questo no... Oh, è tutto così noioso! Oh, sei tu! Oh, stavo guardando una fiaba! Corso! Accendi la luce! Cosa? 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 Orso, cos'è stato? Cos'è questo rumore? E questo cos'è? E questo cos'è? Orso! Orso! Dove sei? Orso, sei qui? Cos'è questo rumore? Cosa? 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 Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, no, no. Fantastico! In questo modo non mi potrà più spaventare nessuna brutta fiaba. Oh, no! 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 Ma mi passerà questo singhiozzo? Oh, no! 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 Perfetto! E ora voglio diventare invisibile per qualcun altro! Oh, no! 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 Orso! Oh, no! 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 Oh, no!